Siamo molto felici della quinta edizione di Interno Verde Mantova, è un'occasione sempre speciale sia per i mantovani sia per i turisti. Quest'anno in verità ancora più speciale perché oltre ad aprire i giardini del centro, che sono sempre meravigliosi, ci siamo allargati anche in direzione dell'acqua, quindi verso Borgo Angeli, con un programma speciale tutto dedicato al lago e quindi alle sue bellezze e ai suoi giardini affacciati proprio sull'acqua. Ogni anno Interno Verde cresce, quest'anno siamo arrivati quasi a quota 50 perché sono ben 47 giardini che si potranno visitare nel weekend e siamo quasi arrivati alla fine di questa quinta edizione. Devo dire che tra gli spazi più apprezzati c'è proprio il giardino in cui ci troviamo ora, quello del B&B L'Affresco, uno spazio nuovo, una novità veramente ricca di bellezza e di storia e di architettura. Interno Verde è nato a Ferrara e a Mantova dal 2019, negli ultimi anni è cresciuto, tant'è che adesso si organizza anche a Parma e a Piacenza. Sicuramente una peculiarità dei giardini di Mantova è la grande stratificazione storica che possiamo trovare in essi, ovvero dal Medioevo al Rinascimento fino al Settecento e l'Ottocento, ma anche tanto Novecento, si riesce a leggere proprio il passare del tempo attraverso l'architettura e attraverso ovviamente la bellezza di questi spazi. Questo è il giardino della mia famiglia da 99 anni. Io lo curo da circa una trentina d'anni e all'interno di questo giardino la cosa che colpisce di più soprattutto i bambini che lo visitano sono le due tartarughe di terra, una è sale e l'altra è pepe, riconoscibili da un particolare sul carapace di sale che è anche un po' più grande. Ci fanno compagnia e ci riconoscono e sono diventati animali di compagnia, appunto. Chi non ha avuto occasione di partecipare a questo appuntamento straordinario ovviamente è invitato il prossimo anno, nel 2024, e per essere sempre aggiornati su quando saranno le date dei prossimi Interno Verde, quello che noi consigliamo è di iscriversi alla newsletter. Ci sono 130 studenti che ci danno una mano a realizzare l'appuntamento, sono sia studenti delle scuole superiori, del Liceo Virgilio e dell'ITES Pitentino, ma anche tanti studenti universitari fuori sede, molti dei quali iscritti al Politecnico. Siamo dell'Istituto Alberto Pitentino di Mantova e abbiamo avuto l'opportunità di partecipare al progetto di Interno Verde, è stato molto interessante, abbiamo avuto la possibilità di conoscere nuova gente e anche i giardini erano molto belli. In occasione della manifestazione di Interno Verde è stato aperto il convento, il chiostro del convento di San Francesco e noi volontari del FAI ci siamo resi disponibili per illustrare al meglio la storia del convento. Una storia che è molto antica, di cui abbiamo già notizie nella seconda metà del 200. La chiesa, per l'esattezza, è stata inaugurata nel 1304 e è un convento che è stato importante per la città di Mantova. Nel 1782 è stato chiuso, nel 1811 è stato trasformato in un arsenale, quindi è cambiata completamente la destinazione, è cambiata anche la sembianza. La chiesa infatti è stata anche soppalcata per permettere di sfruttarla al meglio come arsenale e questo cambio durò all'incirca 130 anni, quando nel 1942 si è deciso di ridare il convento in mano all'ordine francescano. Purtroppo nel 1944 il complesso è stato bombardato e le sembianze attuali risalgono al restauro del 1952.